Siamo alla chiazza e cattiamo i bottoni, c'è un vecchio di tre colori, una a me e una a te, la già figlia del re sta facendo i pittulè, io gli dissi dammi una, qui già mi disse figlia tre, io calai e piai quattro, qui già mi dissi un bello piatto, e gli dissi un allo cane come suona le campane, e gli dissi una lanuscia come liscia e come l'uscia, e gli dissi un allo caddo come porta un caddo un caddo, mi portavo il reto alla porta e c'era una bella pecora morta.